l'hai fatto senza fine. Questa è la tua volontà. Questo fragile vaso, continuamente tu vuoti, continuamente lo riempi di vita sempre nuova. Questo piccolo flauto di canna hai portato per valli e colline. Attraverso esso hai soffiato melodie eternamente nuove. Quando mi sfiorano le tue mani immortali, questo piccolo cuore si perde in una gioia senza confini e canta melodie ineffabili. Su queste piccole mani scendono i tuoi doni infiniti. Passano le età e tu continui a versare, e ancora c'è spazio da riempire. Quando mi comandi di cantare, il mio cuore sembra scoppiare d'orgoglio, e fisso il tuo volto, e lacrime mi riempiono gli occhi. Tutto ciò che nella mia vita vi è di aspro e discorde si fonde in dolce armonia, e la mia adorazione stende l'ali come un uccello felice nel suo volo attraverso il mare. So che ti diletti del mio canto, che soltanto come cantore posso presentarmi al tuo cospetto. Con l'ala distesa del mio canto sfioro i tuoi piedi, che mai avrai pensato di poter sfiorare. Ebbro della felicità del mio canto, dimentico me stesso e chiamo amico te, che sei il mio Signore. Non so come tu canti, mio Signore, sempre ti ascolto in silenzioso stupore. La luce della tua musica illumina il mondo, il soffio della tua musica corre da cielo a cielo, l'onda sacra della tua musica irrompe tra gli ostacoli pietrosi e scorre impetuosa in avanti. Il cuore anela di unirsi al tuo canto, ma invano cerco una voce. Vorrei parlare, ma le mie parole non si fondono in canti, e impotente grido. Hai fatto prigioniero il mio cuore nelle infinite reti della tua musica. Vita della mia vita, sempre cercherò di conservare puro il mio corpo, sapendo che la tua carezza vivente mi sfiora tutte le membra. Sempre cercherò di allontanare ogni falsità dai miei pensieri, sapendo che tu sei la verità, che nella mente mi ha acceso la luce della ragione. Sempre cercherò di scacciare ogni malvagità dal mio cuore e di farvi fiorire l'amore, sapendo che hai la tua dimora nel più profondo del cuore. E sempre cercherò nelle mie azioni di rivelare te, sapendo che è il tuo potere che mi dà la forza di agire. Concedi che io possa sedere per un momento al tuo fianco. Le opere cui sto attendendo potrò finirle più tardi. Lontano dalla vista del tuo volto, non conosco né tregua né riposo, e il mio lavoro diventa una pena senza fine in un mare sconfinato di dolori. Oggi l'estate è venuta alla mia finestra con i tuoi sussurri e sospiri. Le api fanno i menestrelli alla corte del boschetto in fiore. Ora è tempo di sedere tranquilli a faccia con te e di cantare la consacrazione della mia vita in questa calma straripante e silenziosa. Cogli questo piccolo fiore e prendilo, non indugiare. Temo che esso appassisca e cada nella polvere. Non so se potrà trovare posto nella tua ghirlanda, ma onoralo con la carezza pietosa della tua mano e coglilo. Temo che il giorno finisca prima del mio risveglio e passi l'ora dell'offerta. Anche se il colore è pallido e tenue il suo profumo, serviti di questo fiore finché c'è tempo,
e coglilo. Il mio canto ha deposto ogni artificio. Non sfoggia splendide vesti né ornamenti fastosi. Non farebbero che separarci l'uno dall'altro e il loro clamore coprirebbe quello che sussurri. La mia vanità di poeta alla tua vista muore di vergogna. O sommo poeta, mi sono seduto ai tuoi piedi. Voglio rendere semplice e schietta tutta la mia vita, come un flauto di canna, che tu possa riempire di musica. Il bambino, adorno di vesti principesche, con al collo monili ingemmati, perde ogni piacere nel gioco. La sua veste lo impaccia a ogni passo, per paura che si possa stracciare o che si imbratti di polvere. Si tiene appartato dal mondo e ha timore persino di muoversi. Madre, a che vale tutta questa eleganza se ci tiene lontani dalla salutare polvere di questa terra, se ci priva del diritto di entrare nella grande festa del mondo? O stolto, che cerchi di portare te stesso sulle tue spalle, mendicante che vieni a mendicare alla porta della tua casa. Deponi ogni fardello in queste mani, che tutto sanno sopportare. Non voltarti mai indietro a guardare il passato con rimpianto. Il desiderio subito spegne la fiamma d'ogni lampada che sfiora. È empio non prendere doni dalle sue mani impure. Accetta soltanto quello che è offerto dall'amore. Qui è il tuo sgabello e qui riposa i tuoi piedi, dove vivono i più poveri, i più umili, i perduti. Quando a te io cerco di inchinarmi, la mia riverenza non riesce ad arrivare tanto in basso, dove i tuoi piedi riposano tra i più poveri, i più umili, i perduti. L'orgoglio non si può accostare dove tu cammini, indossando le vesti dei più poveri, dei più umili e dei perduti. Il mio cuore non riesce a trovare la strada per scendere laggiù, dove tu ti accompagni a coloro che non hanno compagni, tra i più poveri, i più umili e i perduti. Smettila di cantare i tuoi inni, di recitare le tue orazioni. Chi adori in quest'angolo buio e solitario di un tempio le cui porte sono tutte chiuse? Apri i tuoi occhi e guarda. Non è qui il tuo Dio. È là, dove l'aratore ara la dura terra, dove lo spaccapietre lavora alla strada. È con loro, nel sole e nella pioggia. La sua veste è coperta di polvere. Levati il manto sacro e scendi con lui nella polvere. Liberazione? Dove credi di poter trovare liberazione? Il tuo stesso Signore ha preso su di sé lietamente i legami della creazione. È legato a noi tutti, per sempre. Lascia le tue meditazioni, abbandona l'incenso e i tuoi fiori. Che male c'è se le tue vesti diventano sporche e stracciate? Va incontro a lui, sta presso di lui, nel lavoro e nel sudore della fronte. A lungo durerà il mio viaggio, e lunga è la via da percorrere. Uscii sul mio carro ai primi albori del giorno e proseguii il mio viaggio attraverso i deserti del mondo. E lasciai la mia traccia su molte stelle e pianeti. Sono le vie più remote che portano più vicino a te stesso. È con lo studio più arduo che si ottiene la semplicità di una melodia. Il viandante deve bussare a molte porte straniere per arrivare alla sua. E bisogna viaggiare per tutti i mondi esteriori per giungere infine al sacrario più segreto, all'interno del cuore. I miei occhi vagarono lontano prima che li chiudessi dicendo: eccoti.
Il grido e la domanda «Dove?» si sciolgono nelle lacrime di mille fiumi e inondano il mondo con la certezza «Io sono». Il canto che venni a cantare non ho ancora cantato. Tutto il mio tempo ho passato a tendere e ad allontanare le corde del mio strumento. Il tempo non è venuto giusto. Le parole non sono state disposte correttamente. Nel mio cuore c'è soltanto un'agonia di desideri. Il fiore non è sbocciato e il vento passa sospirando. Non ho veduto il suo volto, la sua voce non ho ascoltato. Ho udito soltanto i suoi passi sulla strada davanti alla mia casa. Un giorno intero ho passato, lungo come una vita, a stendere in terra il tappeto dove egli possa sedersi. Ma la lampada non è stata accesa e non posso invitarlo ad entrare. Vivo nella speranza di poterlo alfine incontrare, ma non l'ho ancora incontrato. Molti sono i miei desideri e il mio pianto è pietoso, ma tu mi hai sempre salvato, opponendomi un duro rifiuto. Giorno per giorno tu mi rendi degno dei grandi e semplici doni che non richiesto mi hai dato. Questo cielo e la luce, questo corpo e la mente e la vita, salvandomi dai pericoli dei miei molti desideri. A volte pigramente indugio, a volte mi desto e mi affretto, affannandomi verso la meta, ma tu crudelmente ti nascondi. Di giorno in giorno mi rendi degno d'essere accettato, rifiutandomi costantemente, salvandomi dai pericoli del debole, incerto desiderio. Sono qui a cantarti canzoni. In questa tua sala ho soltanto un piccolo posto in un canto. Nel tuo mondo non ho nessun lavoro da fare. La mia inutile vita può soltanto sgorgare in melodie senza scopo. Quando batte l'ora della tua silenziosa adorazione, nell'oscuro tempio della notte, comandami, Signore, di stare davanti a te e cantare. Quando nell'aria del mattino l'arpa d'oro è accordata, concedimi l'onore di ordinare che io sia presente. Ho ricevuto il mio invito alla festa di questo mondo. La mia vita è stata benedetta. I miei occhi hanno veduto, le mie orecchie hanno ascoltato. In questa festa dovevo soltanto suonare il mio strumento. Ho fatto come meglio potevo la parte che mi era stata assegnata. Ora chiedo, è venuto al fine il momento di entrare e guardare il tuo volto e offrirti il mio silenzioso saluto? Attendo soltanto l'amore per abbandonarmi al fine nelle sue mani. Per questo è così tardi e mi sono macchiato di tante colpe e omissioni. Vengono con le loro leggi e i loro codici a legarmi, ma io sempre li eludo perché attendo soltanto l'amore per abbandonarmi al fine nelle sue mani. Mi incolpano e mi chiamano sventato e non ho dubbi che l'accusa è fondata. Trascorso il giorno del mercato, i lavori sono stati terminati. Coloro che invano sono venuti a chiamarmi sono tornati delusi. Io attendo soltanto l'amore per abbandonarmi al fine nelle sue mani. Nubi su nubi s'addensano e si fa buio. Amore mio, perché mi lasci tutto solo ad attendere fuori dalla porta? Io sono tra la folla a mezzogiorno, quando ferve il lavoro. Ma in questo giorno buio e solitario, tu sei la mia sola speranza. Se non mi mostri il tuo volto, se solo mi lasci in disparte, come potrò sopportare queste lunghe ore di pioggia? Lo sguardo si perde lontano, nell'oscurità del cielo, e il mio cuore vaga gemendo
col vento che soffia incessante. Se tu non parli, colmerò il mio cuore del tuo silenzio e lo sopporterò. Pazientemente, a testa china, resterò muto e attenderò come la notte in veglia stellata. Certamente il mattino verrà. Svaniranno le tenebre e la tua voce verserà per il cielo raggi dorati. Allora le tue parole prenderanno ali in canzoni da tutti i miei nidi d'uccelli. Le tue melodie fioriranno in tutte le mie foreste. Il giorno in cui il loto fiorì, ahimè, la mia mente vagava distratta e non me ne accorsi. Vuoto rimase il mio canestro, il fiore rimase negletto. Solo, di tanto in tanto, scendeva in me la tristezza. Dal sonno mi destavo all'improvviso e sentivo la dolce traccia d'una strana fragranza nel vento del sud. Quella vaga dolcezza mi faceva soffrire e mi pareva che fosse l'ardente soffio dell'estate e mi pareva che fosse l'ardente soffio dell'estate che cercava il suo compimento. Allora non sapevo che era tanto vicino, che era mio e che questa perfetta dolcezza era sbocciata nel profondo del mio stesso cuore. Devo varare la mia barca. Sulla riva languide trascorrono l'ore. Ahimè. Primavera ha sbocciato i suoi fiori e ha preso commiato. E ora attendo col mio vano carico di fiori appassiti. Le onde si son fatte rumorose e sulla riva, nell'ombroso sentiero, le foglie gialle tremano e cadono. In quale vuoto fissi lo sguardo? Non senti un fremito passare nell'aria con le note d'un canto che lontano si leva dall'altra riva? Nell'ombra fonda del luglio piovoso cammini con passi segreti, silenzioso come la notte, eludendo ogni vigilanza. Il mattino ha chiuso i suoi occhi, incurante degli insistenti richiami del vento dell'est. E un velo pesante è stato steso sull'insonne azzurro del cielo. I boschi hanno cessato i loro canti. Tutte le porte sono state chiuse. Tu sei il viandante solitario di questa strada deserta. Mio solo, mio migliore amico, aperta è la porta della mia casa. Non passare come un sogno. Sei uscito in questa notte tempestosa nel tuo viaggio d'amore, amico mio. Il cielo geme, disperato, la mia notte è insonne. Di tanto in tanto apro la mia porta e guardo nel buio, amico mio. Davanti a me non vedo nulla e mi chiedo dove si trovi il tuo sentiero. Per quale oscura riva del nero fiume, per quale lontano margine dell'oscura foresta, attraverso quale buio labirinto cammini per venire da me, amico mio. Se il giorno è finito, se gli uccelli non cantano più, se il vento stanco si posa, stendi il pesante velo delle tenebre sopra di me, come hai avvolto la terra nella coltre del sonno e hai chiuso teneramente i petali del fiore di loto che languono nell'imbrunire. Al viandante, la cui bisaccia è vuota, prima che il viaggio sia finito, le cui vesti sono stracciate e coperte di polvere, le cui forze sono esaurite, allontana la vergogna e la miseria, e rinnova la sua vita come un fiore sotto la coltre della tua tenera notte. Nella notte della stanchezza, lascia che mi abbandoni al sonno senza lottare, confidando solamente in te. Non lasciarmi forzare il mio spirito stanco e intorpidito a prepararsi indegnamente per la tua adorazione. Sei tu che stendi il velo della notte sugli occhi stanchi del giorno, per ristorare la vista con la fresca letizia del risveglio. Venne e sedette al mio fianco,
ma non mi destai. Che sonno sciagurato fu quello, me miserabile. Venne nel silenzio della notte, teneva in mano la sua arpa, e i miei sogni risuonarono delle sue melodie. Ahimè, perché le mie notti così sono sempre perdute? Perché manco sempre la visione di colui il cui alito sfiora il mio sogno? Luce, oh, dov'è la luce? Accendila con il fuoco ardente del desiderio. La lampada è pronta, ma dov'è la fiamma? È questo il mio destino, cuore? Oh, la morte sarebbe di gran lunga migliore per te. La miseria bussa alla mia porta e dice: «Il tuo signore è insonne e ti invita al convegno d'amore nell'oscurità della notte». Il cielo è coperto di nubi, la pioggia cade incessante. Non so quel che s'agita in me, non comprendo cosa significhi. Il bagliore improvviso d'un lampo fa scendere un buio più fondo e il mio cuore cerca brancolando il sentiero che porta ove mi invita l'armonia della notte. Oh, luce, oh, dov'è la luce? Accendila con il fuoco ardente del desiderio. Torna la bufera e soffia il vento, fischiando nel vuoto. La notte è scura come pietra nera. Non lasciare che l'ore passino nel buio. Accendi con la tua vita la lampada dell'amore. Tenaci son le catene, ma mi duole il cuore quando cerco di infrangerle. Libertà è il mio solo desiderio, ma di sperarla mi vergogno. Sono certo che ricchezze inestimabili sono in te, e il mio migliore amico sei tu, ma non trovo il coraggio di gettare gli orpelli di cui è piena la mia stanza. Sono come avvolto in un sudario di polvere e morte. Lo detesto, eppure lo abbraccio con amore. I miei debiti sono numerosi, gravi sono le mie colpe, la mia onta segreta è pesante, ma quando vengo a chiedere il mio bene, tremo di paura al pensiero che la mia preghiera sia esaudita. Colui che rinchiudo nel mio nome sta piangendo in questa prigione. Sono sempre intento a costruire questo muro tutto intorno, e via via che giorno per giorno questo muro sale verso il cielo, perdo la vista del mio vero io nella sua ombra oscura. Mi vanto di questo grande muro, lo intonaco con polvere e sabbia per timore che un ultimo spiraglio possa rimanere in questo nome, e per tutta la cura che mi prendo perdo la vista del mio vero io. Uscii solo per venire al tuo convegno, ma chi è costui che mi segue nella silenziosa oscurità? Mi traggo da parte per evitare la sua compagnia, ma non riesco a sfuggirgli. Con la sua andatura spavalda solleva la polvere di terra, a ogni parola che pronuncio aggiunge la sua voce chiassosa. È il mio piccolo io, mio signore, senza paura e senza vergogna. Ma io mi vergogno di venire alla tua porta in questa compagnia. Prigioniero, dimmi chi è stato e chi ti ha vinto in catene. È stato il mio signore, il prigioniero rispose. Credevo di poter superare per ricchezza e potenza chiunque al mondo, e così ammassai il mio tesoro, il denaro dovuto al mio re. Quando il sonno mi vinse, mi stesi sul letto destinato al mio signore, e al risveglio mi trovai prigioniero nel mio stesso tesoro. Prigioniero, dimmi, chi è stato a forgiare questa catena? Io stesso, rispose, ho forgiato questa catena che nulla può spezzare. Credevo che la mia forza invincibile avrebbe fatto prigioniero il mondo, lasciandomi libero e indisturbato. Notte e giorno lavorai alla catena con grandi fuochi e colpi crudeli, e quando il lavoro fu finito, quando l'ultimo anello fu saldato, mi accorsi che essa mi stringeva nella stretta che nulla può spezzare. In questo mondo
Coloro che m'amano cercano con tutti i mezzi di tenermi avvinto a loro. Il tuo amore è più grande del loro, eppure mi lasci libero. Per timore che io li dimentichi, non osano mai lasciarmi solo. Ma i giorni passano, l'uno dopo l'altro, e tu non ti fai mai vedere. Non ti chiamo nelle mie preghiere, non ti tengo nel mio cuore, eppure il tuo amore per me ancora attende il mio amore. Quando era giorno, vennero a casa mia e dissero: «Occuperemo soltanto la tua stanza più piccola». Dissero: «Ti aiuteremo nel culto del tuo Dio e accetteremo umilmente quel po' di grazia che ci spetta». Poi si misero a sedere in un cantuccio e stettero umili e tranquilli. Ma nel buio della notte li scopro che irrompono nel mio santuario, forti e turbolenti, e strappano con empia bramosia le offerte dall'altare di Dio. Lasciami solo quel poco con cui possa chiamarti il mio tutto. Lasciami solo quel poco con cui possa sentirti in ogni luogo e venire a te in ogni cosa e offrirti il mio amore ogni momento. Lasciami solo quel poco con cui non possa mai nasconderti. Lasciami solo la catena con cui possa legarmi al tuo volere e il tuo fine sia realizzato nella mia vita, e che è la catena del tuo amore. Dove la mente non conosce paura e la testa è tenuta ben alta, dove il sapere è libero, dove il mondo non è stato frammentato entro anguste mura domestiche, dove le parole sgorgano dal profondo della verità, dove lo sforzo incessante tende le braccia verso la perfezione, dove il limpido fiume della regione non ha smarrito la via nell'arida sabbia del deserto delle morte abitudini, dove tu guidi innanzi la ragione verso pensieri e azioni sempre più ampi, in quel cielo di libertà, Padre, fa che il mio paese si desti. Di questo ti prego, Signore, colpisci, colpisci alla radice la miseria che è nel mio cuore. Dammi la forza di sopportare serenamente gioie e dolori. Dammi la forza di rendere il mio amore utile e fecondo al tuo servizio. Dammi la forza di non rinnegare mai il povero, di non piegare le ginocchia davanti all'insolenza dei potenti. Dammi la forza di elevare il pensiero sopra le meschinità della vita d'ogni giorno. E dammi la forza di arrendere, con amore, la mia forza alla tua volontà. Credevo che il mio viaggio fosse giunto alla fine, all'estremo delle mie forze, che la via davanti a me fosse sbarrata, che le provviste fossero finite e fosse giunta l'ora di ritirarmi nel silenzio e nell'oscurità. Ma ho scoperto che la tua volontà non conosce fine per me, e quando le vecchie parole sono morte, nuove melodie sgorgano dal cuore. Dove i vecchi sentieri sono perduti, appare un nuovo paese, meraviglioso. Io desidero te, soltanto te, e il mio cuore lo ripeta senza fine. Sono falsi e vuoti i desideri che continuamente mi distolgono da te. Come la notte nell'oscurità cela il desiderio della luce, così nella profondità della mia incoscienza risuona questo grido: io desidero te, soltanto te. Come la tempesta cerca fine nella pace, anche se lotta contro la pace con tutta la sua furia, così la mia ribellione lotta contro il tuo amore, eppure grida: io desidero te, soltanto te. Quando il mio cuore è duro e inaridito, scendi come una pioggia di misericordia. Quando la grazia è perduta nella vita, vieni come un improvviso scoppio di canti. Quando il lavoro tumultuoso da ogni parte eleva il suo fragore, escludendomi dall'aldilà, scendi, Signore del silenzio, con la tua pace e il tuo riposo. Quando il mio misero cuore siede in disparte, come un mendicante, spalanca la porta, mio re, e fa il tuo ingresso trionfale.
quando le passioni accecano la mente con polvere e con delusione. O tu, santo, o tu, desto, vieni con folgori e tuoni. Per giorni e giorni, mio Dio, la pioggia non è scesa nel mio arido cuore. L'orizzonte è nudo e spietato. Non il più sottile velo di nubi, non il più vago indizio d'una fresca pioggia lontana. Manda la tua irata tempesta, nera di morte, se questa è la tua volontà, e con la sferza della folgore spaventa da un capo all'altro tutto il cielo. Ma richiama, Signore, richiama questo calore silenzioso che tutto pervade, che immobile, intenso e crudele brucia il mio cuore con nera disperazione. Lascia che la nube della grazia si inchini dall'alto del cielo, come il triste sguardo della madre nel giorno dell'ira paterna. Dietro a tutti, nell'ombra, dove ti nascondi, amore mio? Nella strada polverosa ti spingono, ti passano avanti, prendendoti per uno che non conta. Io attendo qui lunghe ore tediose, spargendo per te le mie offerte, mentre i passanti vengono e prendono i miei fiori a uno, finché il mio canestro è quasi vuoto. Il mattino è passato, e il meriggio. Nell'ombra della sera i miei occhi sono grevi di sonno. Gli uomini, tornando alle loro case, mi guardano, ridendo, e mi sento morire di vergogna. Siedo come un mendicante, tirandomi la gonna sulla faccia, e quando mi domandano che voglio, abbasso gli occhi e non rispondo. Come potrai dire che sei tu colui che attendo e che hai promesso di venire? Come potrei dire, senza vergognarmi, che ti porto in dote la mia povertà? Serro questo orgoglio nel più segreto del cuore. Siedo nell'ombra e guardo il cielo e sogno l'improvviso splendore del tuo arrivo. Tutte le luci sono accese, i pennoni dorati ondeggiano sopra il tuo carro, ed essi, dal bordo della strada, che restano stupiti a bocca aperta, quando vedono che scendi dal tuo carro, per rialzarmi dalla polvere e porre al tuo fianco questa cenciosa mendicante, che trema di vergogna ed orgoglio, come una pianta rampicante nella brezza estiva. Ma il tempo passa, e non odo il rumore delle ruote del tuo carro. Molti cortei sono passati, con suoni e grida e strepito di gloria. Soltanto tu rimani silenzioso, dietro a tutti, nell'ombra. Sono io soltanto che devo aspettare e piangere e consumare il mio cuore in questa vana attesa. Allo spuntare del giorno si sussurrò che avremmo veleggiato in una barca, soli tu ed io, e nessun altro al mondo avrebbe saputo di questo nostro pellegrinaggio verso nessun paese senza alcuna meta. In quell'oceano senza rive, al tuo sorriso intento e silenzioso, i miei canti romperebbero in melodie libere come le onde, libere dalla schiavitù delle parole. Quel tempo non è ancora venuto. Vi sono ancora opere da compiere. Guarda, la sera è scesa sulla riva e nella luce che piano svanisce gli uccelli marini volando tornano ai loro nidi. Chissà quando gli ormeggi saranno tolti e la barca della notte svanirà come l'ultimo bagliore del tramonto. Era il giorno quando non ero preparato a riceverti. Entrando nel mio cuore, non invitato e non conosciuto, imprimesti il segno dell'eternità in molti istanti fugaci della mia vita. Quando oggi, per caso, faccio lume su di essi e vedo il tuo sigillo, mi accorgo che si sono confusi col ricordo di gioie e dolori dai miei futili giorni scordati. Non ti sei mai scostato, sprezzante, dal mio giocare puerile tra la polvere, e i passi che udii un giorno nella mia stanza dei giochi sono gli stessi che echeggiano di stella in stella. Questa è la mia gioia, attendere e guardare il bordo della strada,
dove l'ombra insegue la luce e la pioggia cade nella vigilia dell'estate. Messaggeri mi portano novelle di cieli sconosciuti, mi salutano e s'affrettano lungo la via. Il mio cuore è lieto e soave il respiro della brezza che passa. Dall'alba fino all'imbrunire siedo qui davanti alla mia porta e so che all'improvviso arriverà il momento in cui potrò vedere. E intanto sorrido e tutto solo canto, e intanto l'aria si riempie del profumo della promessa. Non hai udito i suoi passi silenziosi? Egli avanza, avanza, sempre avanza. Ogni istante, ogni età, ogni giorno e ogni notte, egli avanza, avanza, sempre avanza. Molte canzoni ho cantato con vari accenti e pensieri, ma i miei versi hanno sempre proclamato: egli avanza, avanza, sempre avanza. Nei giorni fragranti dell'aprile assolato, attraverso i sentieri della verde foresta, egli avanza, avanza, sempre avanza. Nel buio piovoso delle notti di luglio, sul carro tonante delle nubi, egli avanza, avanza, sempre avanza. In tutti i miei dolori e le mie pene, sono i suoi passi a premere il mio cuore. È la carezza dorata dei suoi piedi che fa brillare tutte le mie gioie. Non so da qual tempo lontano ti sei avvicinato a me. Il sole e le stelle non possono tenerti nascosto per sempre. Quante volte di sera, di mattina, si sono uditi i tuoi passi e il tuo messo è entrato nel mio cuore e m'ha chiamato in segreto. Non so perché oggi la mia vita è tutta in agitazione e un senso di trepida gioia attraversa il mio cuore. È come se fosse venuto il tempo di finire il mio lavoro. Sento tenue nell'aria il profumo della tua presenza. La notte è quasi passata attendendolo invano. Temo che al mattino venga alla mia porta all'improvviso, quando, vinto dalla fatica, mi sarò alfine addormentato. Amici, lasciatelo entrare, non sbarrategli la strada. Se il rumore dei suoi passi non mi desta, non cercate di svegliarmi, vi prego. Non voglio essere destato dal chiassoso coro degli uccelli, dal tumulto del vento alla festa della luce del mattino. Lasciatemi dormire indisturbato, anche se il mio signore verrà all'improvviso alla mia porta. Oh, il sonno, il mio prezioso sonno, che attende soltanto la carezza della sua mano per svanire. Oh, i miei occhi chiusi, che vorrebbero aprire le palpebre solo alla luce del suo sorriso, quando egli mi starà davanti come un sogno che emerge dalle tenebre del sonno. Lasciate che gli appaia ai miei occhi come la prima di tutte le luci e di tutte le forme. Lasciate che il mio primo fremito di gioia mi giunga dall'anima destata dal suo sguardo, e lasciate che il ritorno a me stesso sia l'immediato mio ritorno a lui. Il mare in silenzio del mattino si infranse in un mormorio di canti d'uccelli. Sul bordo della strada i fiori erano tutti felici e la ricchezza dell'oro si spargeva attraverso una schiarita delle nubi, mentre, affaccendati, andavamo per la nostra strada senza prestarvi attenzione. Non cantammo liete canzoni, né suonammo, non andammo al villaggio per acquisti, non dicemmo nemmeno una parola, né sorridemmo o indugiammo sulla via. Sempre più affrettammo il nostro passo, mentre il tempo passava veloce. Il sole era alto in mezzo al cielo, le tortore tubavano nell'ombra, foglie secche danzavano roteando nella calda aria del meriggio. All'ombra d'un banano un pastorello dormiva sognando. Mi sdraiai nei pressi d'un ruscello e nell'erba stesi le mie stanche membra. I miei compagni mi derisero sprezzanti. A testa alta s'affrettarono innanzi, non si volsero indietro a guardare, non si fermarono per riposare. Svanirono lontano nell'azzurra foschia. Attraversarono campi e colline, passarono per strani paesi lontani. Onore a voi, eroica schiera dell'interminabile cammino.
rimprovero e scherno mi pungolavano ad alzarmi, ma invano. Mi diedi per perduto nell'abisso d'una lieta umiliazione, nell'ombra d'una gioia oscura. La quiete della verde ombra ricamata dal sole lentamente si diffuse sul mio cuore. Dimenticai lo scopo del mio viaggio e mi arresi senza lottare all'intrico d'ombre e canzoni. Quando infine mi destai dal mio torpore e apersi gli occhi, ti vidi ritto presso di me, inondando il mio sonno con il tuo sorriso. Quanto avevo temuto che il cammino fosse lungo e faticoso, che fosse dura la lotta per giungere a te. Scendesti dal tuo trono e ti fermasti alla porta della mia capanna. Stavo cantando tutto solo in un angolo e la melodia giunse al tuo orecchio. Sei sceso e ti sei fermato alla porta della mia capanna. Nel tuo palazzo sono molti maestri e i canti risuonano a tutte le ore, ma la semplice carola di questo novizio ha colpito il tuo amore. Una piccola triste melodia s'univa alla gran musica del mondo. Con un fiore come ricompensa sei sceso e ti sei fermato alla porta della mia capanna. Ero andato mendicando d'uscio in uscio lungo il sentiero nel villaggio, quando il tuo cocchio dorato apparve in lontananza come un magnifico sogno e mi chiesi chi fosse questo re di tutti i re. Le mie speranze crebbero e pensai che i brutti giorni fossero passati e rimasi in attesa di doni non richiesti, di ricchezze profuse da ogni parte. Il tuo cocchio si fermò vicino a me. Mi guardasti e scendesti sorridendo. Sentivo che alfine era arrivata la fortuna della mia vita. Poi all'improvviso mi stendesti la mano chiedendo: che cos'hai da dirmi? Quale gesto regale fu il tuo? Stendere la mano a un mendicante per mendicare. Rimasi indeciso e confuso. Poi estrassi dalla mia bisaccia il più piccolo chicco di grano e te lo offersi. Ma quale non fu la mia sorpresa quando, finito il giorno, vuotai la mia bisaccia per terra e trovai un granellino d'oro nel mio povero mucchio. Piansi amaramente e desiderai di aver perduto il coraggio di donarti tutto quello che avevo. La notte si fece buia. Le opere del giorno erano compiute. Pensavamo che l'ultimo ospite per la notte fosse ormai arrivato e tutte le porte del villaggio erano chiuse. Solo qualcuno disse che il re doveva ancora arrivare. Ridemmo e dicemmo: «No, non può essere». Ci sembrò di udire bussare alla porta e pensammo che fosse il vento. Spegnemmo i lumi e ci coricammo. Solo qualcuno disse: «È un messaggero». Ridemmo e dicemmo: «No, deve essere il vento». Poi ci fu un rombo nel cuore della notte. Nel dormiveglia pensammo che fosse il tuono lontano. La terra tremò, le pareti furono scosse e il nostro sonno fu disturbato. Qualcuno disse che era un rumore di ruote. Dicemmo in un mormorio assonnato: «No, deve essere il rombo di un temporale». La notte era ancora buia quando rullò il tamburo. Una voce disse: «Svegliatevi, non indugiate». Ci prememmo le mani sul cuore, rabbrividendo di paura. Qualcuno disse: «Guardate, il vessillo del re». Balzammo in piedi gridando: «Non c'è tempo da perdere». Il re è arrivato. «Ma dove sono le luci? Dove sono le corone? Dov'è il trono su cui farlo sedere?» «Oh, vergogna! Oh, tremenda vergogna! Dov'è la sala? Dove sono le decorazioni?» Qualcuno disse: «Vani,
sono questi tuoi lamenti? Accoglietelo a mani vuote. Fatelo entrare nelle vostre nude stanze. Aprite le porte. Soffiate nelle conchiglie. Nel profondo della notte è giunto il re nella nostra casa buia e cupa. Il tuono romba nel cielo. L'oscurità è percorsa dal brivido dei lampi. Porta fuori la tua stuoia macchiata e stendila nel cortile. Con la tempesta, all'improvviso, è arrivato il nostro re nella notte terribile. Volevo chiederti, ma non ho osato, la ghirlanda di rose che portavi al collo. Perciò ho aspettato il mattino quando sei partito per raccoglierne qualche frammento sul letto. Come un mendicante, all'alba ho cercato uno o due petali caduti. Ahimè, che cosa trovo? Quale pegno ha lasciato il tuo amore? Non fiori, non spezie, non un vaso d'acqua profumata, ma la tua grande spada, scintillante come fiamma, pesante come un fulmine. La giovane luce del mattino entra dalla finestra e non dal tuo letto. Il cinguettio mattutino dell'uccello chiede: «Donna, donna, che cosa hai trovato?» «No, non fiori, non spezie, non un vaso d'acqua profumata, è la tua terribile spada». Siedo e mi chiedo con stupore che cosa sia questo tuo dono. Non so dove nasconderlo. Mi vergogno di portarlo, fragile come sono, e mi ferisce se lo stringo al seno. Tuttavia porterò nel mio cuore l'onore e il peso del dolore. D'ora in poi non ci sarà più paura per me in questo mondo, e tu sarai il vincitore in ogni mia battaglia. Hai lasciato la morte come compagna, e io l'incoronerò con la mia vita. Porto con me la tua spada per tagliare i miei legami, e non ci sarà più paura per me nel mondo. D'ora in poi abbandono ogni meschino ornamento, signore del mio cuore. Non aspetterò più piangendo in un angolo, non terrò più comportamenti dolci e aggraziati. Mi hai dato la tua spada come ornamento, non più nastri da bambola per me. Bello è il tuo bracciale, cosparso di stelle e abilmente incastonato di gemme multicolori. Ma più bella per me è la tua spada, con il suo fulmine ricurvo come le ali distese del divino uccello di Vishnu, perfettamente librato nell'irosa luce rossa del tramonto. Freme come l'ultimo tremito di vita nell'estasi del dolore, quando la morte impartisce il colpo finale. Splende come la pura fiamma dell'essere che brucia i sensi terreni in una tremenda vampata. Bello è il tuo bracciale, cosparso di gemme stellate, ma la tua spada, signore del tuono, è forgiata di pura bellezza, terribile alla vista, terribile al pensiero. Non ti ho chiesto nulla. Non ti ho detto il mio nome. Quando sei partito, sono rimasta in silenzio. Ero sola, presso il pozzo dove l'ombra dell'albero cadeva obliqua. Le donne erano tornate a casa con le loro scure brocche di terracotta ricolme fino all'orlo. Mi avevano chiamato gridando: «Vieni, il mattino sta passando nel meriggio!» Ma io mi sono soffermata, languida, persa in vaghe fantasticherie. Non udii i tuoi passi quando ti avvicinasti. I tuoi occhi erano tristi quando li posasti su di me. La tua voce era stanca quando dicesti a bassa voce: «Sono un viandante assetato». Mi scossi dai miei sogni e versai acqua dalla brocca nel palmo delle tue mani congiunte. Le foglie sussurravano sopra la nostra testa. Il caucciò cantava invisibile nell'ombra e il profumo dei fiori di acacia giungeva dalla curva della strada. Restai muta per la vergogna quando chiedesti il mio nome. In verità, che cosa avevo mai fatto perché tu dovessi ricordarti di me? Ma il ricordo di averti potuto dare dell'acqua per alleviare la tua sete resterà nel mio cuore e lo avvolgerà nella dolcezza. Tarda è l'ora mattutina, stanche le note del canto dell'uccello. Le foglie dell'arbor sancta sussurrano sopra la mia testa.
Io siedo e penso. Penso. Il tuo cuore è ancora languido e i tuoi occhi sono assonnati. Non hai sentito che il fiore regna nello splendore fra le spine? Destati! Oh, destati! Non lasciare che il tempo trascorra invano. In fondo al cammino sassoso, nel paese della vergine solitudine, il mio amico siede tutto solo. Non deluderlo. Destati! Oh, destati! Che importa se il cielo ansima e trema per il calore del meriggio? Che importa se la sabbia rovente stende il suo mantello di sete? Non c'è gioia nel profondo del tuo cuore? A ogni passo non risponde l'arpa del sentiero con una musica dolce e dolorosa? Così la tua gioia in me è tanto piena. Così tu sei disceso a me, o Signore di tutti i cieli, dove sarebbe il tuo amore se io non ci fossi? Hai condiviso con me tutta questa ricchezza. Nel mio cuore è il gioco infinito della tua delizia. Nella mia vita la tua volontà continua a prendere forma. Per questo tu, che sei il re dei re, ti sei ornato di bellezza, per catturare il mio cuore. E per questo il tuo amore si perde nell'amore del tuo amante, dove tu ti manifesti nella perfetta unione dei due. Luce, mia luce, luce che inondi il mondo, luce che baci gli occhi, luce che addolcisci il cuore. Ah, la tua luce danza, caro, al centro della mia vita. La luce fa vibrare, caro, le corde del mio amore. Il cielo si apre, il vento corre selvaggio, il riso passa sulla terra. Le farfalle aprono le loro vele sul mare di luce. Gigli e gelsomini si ergono sulla cresta delle onde di luce. La luce si spezza in frammenti d'oro su ogni nube, caro, e spande gemme a profusione. L'allegria si diffonde di foglia in foglia, caro, una felicità smisurata. Il fiume celeste trabocca e inonda la terra di gioia. Che tutte le tonalità della gioia si fondono nella mia ultima canzone. La gioia che fa traboccare la terra nel tumultuoso eccesso dell'erba. La gioia che fa danzare le gemelle vita e morte in tutto il vasto mondo. La gioia che rompe con la tempesta, scuotendo e risvegliando tutti gli esseri con la sua risata. La gioia che siede immobile, il volto ricato di lacrime sul rosso fior di loto del dolore. La gioia che getta tutto quel che ha nella polvere e non sa proferir parola. Sì, lo so, tutto questo non è altro che il tuo amore, o mio diletto, questa luce dorata che danza sulle foglie, queste pigre nubi che veleggiano in cielo, questa brezza che passa e lascia la sua frescura sulla mia fronte. La luce del mattino ha inondato i miei occhi. Questo è il tuo messaggio per il mio cuore. Il tuo viso si china dall'alto, i tuoi occhi guardano i miei e il mio cuore tocca i tuoi piedi. In riva al mare di mondi sconfinati i bambini si incontrano. Il cielo infinito è mobile sulle loro teste, l'acqua è irrequieta e turbolenta. In riva al mare di mondi sconfinati i bambini si incontrano, gridando e danzando. Costruiscono castelli di sabbia e giocano con conchiglie vuote. Con foglie secche fanno imbarcazioni e sorridendo le fanno galleggiare sul vasto abisso. I bambini giocano in riva al mare dei mondi. Non sanno nuotare né gettare reti. I pescatori di perle si immergono alla ricerca di perle e i mercanti navigano sulle loro navi, mentre i bambini raccolgono sassolini e li sparpagliano di nuovo. Non cercano tesori nascosti, non sanno gettare le reti. Il mare si gonfia di gioia e pallido splende il sorriso della spiaggia. Le onde letali cantano ai bambini ballate senza senso, come fa la madre quando dondola la culla del suo piccolo. Il mare gioca coi bambini e pallido splende il sorriso della spiaggia. In riva al mare di mondi sconfinati i bambini si incontrano. La tempesta percorre il cielo senza sentieri. Le navi naufragano nell'acqua senza cammini. C'è in giro la morte e i bambini giocano. In riva al mare di mondi sconfinati
È il grande convegno dei bambini. Il sonno che aleggia sugli occhi di un bimbo. Qualcuno sa d'onde venga? Sì, si dice che abiti nel villaggio delle fate, dove, fra le ombre della foresta appena illuminate dalle lucciole, pendono due timide gemme di incantesimo. Di là viene a baciare gli occhi dei bimbi. Il sorriso che danza sulle labbra di un bimbo addormentato. Qualcuno sa dove sia nato? Sì, si dice che un giovane, pallido raggio di luce crescente, abbia sfiorato il bordo di una nuvola autunnale, evanescente, e che di lì sia nato quel sorriso, nel sogno di un mattino bagnato di rugiada, il sorriso che danza sulle labbra di un bimbo addormentato. La dolce, morbida freschezza che fiorisce sulle membra di un bambino. Qualcuno sa dove sia stata nascosta tanto a lungo? Sì, quando la madre era ragazza, le riempiva il cuore del tenero e silenzioso mistero dell'amore, la dolce, morbida freschezza che è fiorita sulle membra del bambino. Quando ti porto giocattoli colorati, bambino mio, capisco perché ci sia un tal gioco di colori nelle nuvole e sull'acqua e perché i fiori siano tanto variopinti. Quando ti porto giocattoli colorati, bambino mio, quando canto per farti ballare, capisco perché ci sia musica nelle foglie e perché le onde mandino il loro coro di voci fino al cuore della terra in ascolto. Quando canto per farti ballare. Quando canto per farti ballare, capisco perché ci sia musica nelle foglie e perché le onde mandino il loro coro di voci fino nel cuore della terra in ascolto. Quando canto per farti ballare. Quando porto cose dolci alle tue manine golose, capisco perché ci sia il miele nella coppa del fiore e perché nei frutti si nasconda un dolce succo. Quando porto cose dolci alle tue manine golose. Quando bacio il tuo viso per farti sorridere, bambino caro, capisco il piacere che si riversa dal cielo nella luce del mattino e la delizia che la brezza estiva dona al mio corpo. Quando ti bacio per farti sorridere. Mi hai fatto conoscere amici che non conoscevo e mi hai fatto sedere in case non mie. Hai avvicinato ciò che era lontano e hai fatto dello straniero un fratello. Il mio cuore è ansioso quando devo lasciare il mio rifugio abituale. Dimentico che nel nuovo resta qualcosa del vecchio e che anche in quella dimora ci sei tu. Attraverso nascita e morte, in questo mondo o in altri, dovunque tu mi conduca, sei tu, sempre tu, l'unico compagno della mia vita senza fine, che continui a legare il mio cuore con vincoli di gioia allo sconosciuto. Quando ti si conosce, nessuno è più straniero, nessuna porta è più chiusa. Oh, accogli la mia preghiera, ch'io non perda mai la beatitudine della carezza dell'uno nel gioco dei molti. Sulla riva desolata del fiume, nell'erba alta, le chiesi: «Dove vai, ragazza, coprendo la tua lampada con il mantello? La mia casa è buia e solitaria. Prestami la tua luce». Ella sollevò gli occhi scuri per un momento e mi guardò nella penombra. «Sono venuta al fiume», disse, «per far galleggiare la mia lampada sull'acqua quando il sole si spegnerà ad occidente». Restai solo nell'erba alta a guardare la timida fiamma della sua luce inutilmente portata via dalla corrente. Nel silenzio della notte che si addensava le chiesi: «Ragazza, tutte le tue luci sono accese. Dove vai con la tua lampada? La mia casa è buia e solitaria. Prestami la tua luce». Ella sollevò gli occhi scuri sul mio viso e restò per un momento dubbiosa. Poi disse: «Sono venuta per dedicare la mia lampada al cielo». Restai a guardare la sua luce consumarsi inutilmente nel vuoto. Nella fitta oscurità della mezzanotte senza luna le chiesi: «Che cosa cerchi, ragazza, stringendo al cuore la tua lampada? La mia casa è buia e solitaria. Prestami la tua luce». Ella si fermò un minuto pensosa e guardò il mio viso nel buio. «Ho portato la mia luce», disse,
perché si unisca al carnevale delle lampade. Restai a guardare la sua piccola lampada perdersi inutilmente fra le luci. Quale divina bevanda vuoi bere, mio Dio, alla coppa traboccante della mia vita? Mio poeta, ti compiaci di guardare la tua creazione attraverso i miei occhi e di ascoltare in silenzio, alla porta delle mie orecchie, la tua propria eterna armonia? Il tuo mondo intreccia parole nella mia mente e la tua gioia vi aggiunge musica. Tu ti dai a me nell'amore e poi in me senti tutta la tua dolcezza. Colei che è sempre rimasta nel profondo del mio essere, nel crepuscolo dei bagliori e delle visioni, colei che non ha mai aperto i suoi veli nella luce del mattino, sarà il mio ultimo dono a te, mio Dio, avvolto nella mia ultima canzone. Le parole l'hanno corteggiata, ma non sono riuscite a conquistarla. La persuasione ha teso invano verso di lei le braccia ansiose. Ho vagato di terra in terra, portandola al centro del mio cuore, e intorno a lei è cresciuta e declinata la mia vita. Regnando sui miei pensieri e sulle mie azioni, sul mio sonno e sui miei sogni, è sempre rimasta solitaria e lontana. Molti uomini hanno bussato alla mia porta chiedendo di lei e sono ripartiti disperati. Nessuno al mondo l'ha mai incontrata faccia a faccia. È rimasta nella sua solitudine, in attesa di venire riconosciuta da te. Sei il cielo e sei anche il nido. Nel nido c'è il tuo amore che avvolge l'anima nei colori, nei suoni e negli odori. Viene il mattino con il cesto dorato nella mano destra, portando una ghirlanda di bellezza a incoronare silenziosamente la terra. E viene la sera sui prati solitari abbandonati dalle mandrie, percorre sentieri invisibili, portando nella sua brocca dorata freschi sorsi di pace dall'oceano occidentale del riposo. Ma là, dove si stende il cielo infinito, in cui l'anima può spiccare il volo, regna la radiosità bianca e immacolata. Non c'è giorno né notte, né forma né colore, e mai, mai una parola. Il tuo raggio di sole scende su questa mia terra, a braccia aperte, e attende alla mia porta tutto il giorno della vita, per riportare ai tuoi piedi nuvole fatte delle mie lacrime, dei miei sospiri e dei miei canti. Con tenero piacere avvolgi il tuo petto stellato in quel mantello di nebbia, dandogli innumerevoli forme e pieghe, colorandolo di tinte sempre mutevoli. È così leggero e inconsistente, tenero, lacrimoso e oscuro. Per questo lo ami, tu, immacolato e sereno. Per questo può coprire la tua tremenda luce bianca con le sue ombre pietose. La stessa corrente di vita che fluisce nelle mie vene, giorno e notte, scorre nel mondo e danza in ritmiche scansioni. È la stessa vita che germoglia gioiosa dalla polvere della terra, in fili d'erba innumerevoli, e prorompe in onde tumultuose di foglie e di fiori. È la stessa vita che dondola nella culla oceanica della nascita e della morte, nel flusso e nel riflusso delle maree. Le mie membra sono rese gloriose dal tocco di questo mondo vivente e sono orgoglioso della pulsione di vita dei millenni che danza nel mio sangue in questo momento. Non sei capace di godere della gioia di questo ritmo, lasciarti scuotere e spezzare, perderti nel vortice di questa gioia spaventosa. Tutte le cose scorrono, non si fermano, non guardano indietro, nessuna forza può fermarle, scorrono. Al ritmo di questa musica rapida e incessante, le stagioni arrivano danzando e se ne vanno. Colori, melodie e profumi si riversano in cascate senza fine, in un'abbondanza di gioia che ogni momento si espande e si arrende e muore. Che io debba tenere in gran conto il mio io e volgermi da ogni parte, gettando ombre colorate sulla tua radiosità? Questo è il tuo Maya. Innalzi una barriera nel tuo proprio essere e poi chiami a te il tuo sé diviso con una miriade di note. Questa separazione da te stesso si è incarnata in me. Un canto appassionato
echeggia in tutto il cielo, sotto forma di lacrime e sorrisi, paure e speranze multicolori. Le sue onde si innalzano e sprofondano, i sogni si dissolvono e si formano. In me vive la sconfitta del tuo io. Su questo schermo che tu hai eretto, il pennello della luce e del giorno dipinge innumerevoli figure. Dietro di esso il tuo trono è intessuto di meravigliosi misteri ricurvi, che ignorano l'aridità delle linee rette. Il grande spettacolo di te e di me ha ricoperto il cielo. Tutta l'aria vibra della nostra melodia e le ere trascorrono nel nostro nasconderci e cercarci. È lui, il più intimo, che risveglia il mio essere con il suo tocco profondo e segreto. È lui che getta il suo incantesimo su questi occhi e suona gioiosamente le corde del mio cuore in varie cadenze di piacere e di dolore. È lui che tesse la tela di questo Maya in tinte evanescenti d'oro e d'argento, di blu e di verde, lasciando trasparire fra le pieghe i suoi piedi, al cui contatto io dimentico me stesso. Giungono i giorni e passano i millenni, ed è sempre lui che agita il mio cuore, sotto molti nomi, in molte forme, con molti rapimenti, di gioia e di dolore. La liberazione per me non sta nella rinuncia. Sento l'abbraccio della libertà in mille legami deliziosi. Tu continui a versare per me fresche sorsate del tuo vino, ricco di colori e di fragranze, riempiendo questa coppa terrestre fino all'orlo. Il mio mondo accenderà le sue 100 lampade diverse alla tua fiamma e le collocherà ai piedi dell'altare del tuo tempio. No, non chiuderò mai le porte dei miei sensi. Le gioie della vista, dell'udito e del tatto saranno la tua gioia. Sì, tutte le mie illusioni bruceranno in un'illuminazione di gioia e tutti i miei desideri matureranno in frutti d'amore. Il giorno è finito. La terra è avvolta nell'ombra. È tempo che vada al fiume a riempire la mia brocca. L'aria della sera è avida della triste musica dell'acqua. Mi chiama ad uscire nel crepuscolo. Nel viottolo solitario nessun passante. Il vento si è levato e le increspature si inarcano sull'acqua. Non so se tornerò a casa. Non so chi mi capiterà di incontrare. Laggiù presso il guado, lo sconosciuto nella barchetta suona il suo liuto. I tuoi doni, a noi mortali, soddisfano tutti i nostri bisogni, eppure ti ritornano intatti. Il fiume ha la sua opera quotidiana da compiere e si affretta, scorrendo fra campi e villaggi, ma la sua corrente incessante fluisce verso il lavaggio dei tuoi piedi. Il fiore addolcisce l'aria con il suo profumo, ma il suo ultimo servizio e offrirsi a te. Il tuo culto non impoverisce il mondo. Dalle parole del poeta gli uomini traggono i significati che più loro aggradano, ma il loro significato ultimo indica te. Giorno dopo giorno, o Signore della mia vita, starò ritto al tuo cospetto, faccia a faccia. A mani giunte, o Signore di tutti i mondi, starò ritto al tuo cospetto, faccia a faccia. Sotto il tuo gran cielo, in solitudine e silenzio, con cuore umile, starò ritto al tuo cospetto, faccia a faccia. In questo tuo mondo laborioso, tumultuoso di fatica e di lotta, in mezzo alla folla frettolosa, starò ritto al tuo cospetto, faccia a faccia. E quando la mia opera in questo mondo sarà compiuta, o re dei re, solo e muto, starò ritto al tuo cospetto, faccia a faccia. Ti conosco come il mio Dio e resto separato da te. Non ti riconosco come mio e non mi avvicino a te. Ti conosco come padre e mi prostro ai tuoi piedi. Non afferro la tua mano come quella di un amico. Non sono presente dove tu scendi e ti fai mio per stringerti al cuore e prenderti come compagno. Sei il fratello fra i miei fratelli, ma io non mi curo di loro e non divido con loro i miei profitti, dividendo tutto ciò che ho con te. Nel piacere e nel dolore non sono vicino agli uomini e perciò vicino a te. Mi ritraggo dal sacrificio della mia vita e così evito di tuffarmi nelle grandi acque della vita.
quando il creato era nuovo e tutte le stelle brillavano nel loro primo splendore, gli dei si riunirono in assemblea nel cielo e cantarono: «Oh, l'immagine della perfezione! Oh, gioia incontaminata!» Ma uno di loro improvvisamente gridò: «Sembra che da qualche parte ci sia una frattura nella catena di luce. Una delle stelle è andata perduta». Le auree corde delle arpe celesti si ruppero, il canto si arrestò e gli dei gridarono sgomenti: «Sì, la stella perduta era la più bella, era la gloria di tutto il firmamento». Da quel giorno la ricerca della stella procede incessante e il grido passa di bocca in bocca. In essa il mondo ha perduto la sua unica gioia. Solo nel più profondo silenzio della notte le stelle sorridono e bisbigliano fra loro. Vana è questa ricerca. La perfezione ininterrotta pervade ogni cosa. Se non è mio destino incontrarti in questa vita, fa che io sia sempre cosciente di questa perdita. Non lasciare che la dimentichi neppure per un attimo. Fa che io porti le fitte di questo dolore nei miei sogni e nelle ore di veglia. Mentre i miei giorni trascorrono nell'affollato mercato di questo mondo e le mie mani si riempiono dei profitti quotidiani, fa che io sia sempre cosciente di non aver guadagnato nulla. Non lasciare che lo dimentichi neppure per un attimo. Fa che io porti le fitte di questo dolore nei miei sogni e nelle ore di veglia. Quando siedo sul ciglio della strada, stanco e affannato, estendo il mio giaciglio nella polvere, fa che io sia sempre cosciente del lungo viaggio che ancora mi attende. Non lasciare che lo dimentichi neppure per un attimo. Fa che io porti le fitte di questo dolore nei miei sogni e nelle ore di veglia. Quando le mie stanze sono decorate a festa e risuonano di flauti e di risate sonore, fa che io sia sempre cosciente di non averti invitato nella mia casa. Non lasciare che lo dimentichi neppure per un attimo. Fa che io porti le fitte di questo dolore nei miei sogni e nelle mie ore di veglia. Son ciò che resta di una nube autunnale, inutilmente vagante nel cielo, o mio sole eternamente glorioso. Il tuo tocco non ha ancora sciolto il mio vapore, unificandomi alla tua luce. Perciò conto i mesi e gli anni che trascorrono lontano da te. Se questo è il tuo desiderio e se questo è il tuo gioco, prendi questo fuggevole mio vuoto, dipingilo con colori, doralo con oro, fallo galleggiare sul vento incostante e sparpaglialo in varie meraviglie. E quando, giunta la notte, vorrai metter fine a questo gioco, io mi dissolverò e svanirò nel buio, o forse nel sorriso di un bianco mattino, in una fresca, trasparente purezza. Durante molte giornate oziose ho rimpianto il tempo perduto, ma non è mai perduto, mio Signore. Tu hai preso ogni attimo della mia vita nelle tue mani. Nascosto nel cuore delle cose, tu nutri il seme perché diventi germoglio, la gemma perché sbocci nel fiore e il fiore perché maturi nel frutto. Stanco mi accascio sul mio letto ozioso, immaginando che ogni opera si arresti. Al mattino mi sveglio e trovo il mio giardino pieno di una meraviglia di fiori. Il tempo è senza fine nelle tue mani, mio Signore. Nessuno è in grado di contare i tuoi minuti. Passano i giorni e le notti e le ere sbocciano e appassiscono come fiori. Tu sai aspettare. I tuoi secoli trascorrono nel perfezionare un fiorellino selvatico. Noi non abbiamo tempo da perdere e non avendo tempo da perdere dobbiamo precipitarci sulle occasioni. Siamo troppo poveri per arrivare in ritardo. Così il tempo passa mentre lo metto a disposizione di ogni querulo uomo che me lo chiede e il tuo altare resta spoglio di ogni offerta. Alla fine della giornata mi affretto temendo che la tua porta sia chiusa. Ma trovo che c'è sempre, ancora tempo. Madre, infilerò una collana di perle per il tuo collo con le mie lacrime di dolore. Le stelle hanno creato catenelle di luce per adornare i tuoi piedi, ma la mia penderà sul tuo seno. Ricchezza e fama vengono da te
e sta a te concederle o negarle. Ma questo mio dolore è assolutamente mio, e quando te lo porto come offerta, mi ricompensi con la tua grazia. È il tormento della separazione che si diffonde nel mondo e dà vita a forme innumerevoli nel cielo infinito. È questo dolore della separazione che nella notte contempla in silenzio la moltitudine delle stelle e canta nel fruscio delle foglie nella piovosa oscurità di luglio. È questo onnipresente dolore che si approfondisce negli amori e nei desideri, nei dolori e nelle gioie delle dimore umane. Ed è lo stesso dolore che continuamente si scioglie in canti nel mio cuore di poeta. Quando all'inizio i guerrieri uscirono dal palazzo del loro signore, dove avevano nascosto la loro forza, dove erano le loro armi e le loro armature? Sembravano poveri e indifesi, e le frecce piovevano su di loro il giorno in cui uscirono dal palazzo del loro signore. Quando i guerrieri ritornarono marciando al palazzo del loro signore, dove avevano nascosto la loro forza? Avevano lasciato la spada, abbandonato l'arco e le frecce, avevano la pace in fronte e avevano lasciato dietro di sé i frutti della loro vita, i guerrieri, quando ritornarono marciando al palazzo del loro signore. La morte, tua ancella, è alla mia porta. Ha attraversato il mare sconosciuto e ha portato la tua chiamata alla mia casa. La notte è buia e il mio cuore ha paura. Tuttavia prenderò la lampada, aprirò il cancello e darò il benvenuto con un inchino alla tua messaggera che attende alla mia porta. La venererò a mani giunte e in lacrime. La venererò deponendo ai suoi piedi il tesoro del mio cuore. Ella ritornerà, assolto il suo compito, lasciando un'ombra scura sul mio mattino, e nella mia casa desolata, soltanto io, abbandonato, resterò come ultima offerta a te. In disperata speranza la cerco in ogni angolo della mia stanza. Non la trovo. La mia casa è piccola, e ciò che da essa se n'è andato una volta non può essere ritrovato. Ma il tuo palazzo è infinito, mio signore, e cercandola sono giunto alla tua porta. Sotto la volta dorata del tuo cielo serale, sollevo i miei occhi ansiosi verso il tuo viso. Sono giunto all'orlo dell'eternità, da cui nulla può svanire. Non una speranza, non una felicità, non l'immagine di un volto visto fra le lacrime. Oh, immergi la mia vita svuotata in quell'oceano, tuffala nella più profonda pienezza. Lasciami per una volta ancora sentire quella dolce carezza perduta nella totalità dell'universo. Divinità del tempio in rovina. Le corde spezzate della vina non cantano più le tue lodi. Le campanelle serali non proclamano più l'ora del tuo culto. Intorno a te l'aria è immobile e silenziosa. Nella tua desolata dimora entra la brezza errante della primavera. Ti porta notizia di fiori, quei fiori che non sono più offerti nei tuoi riti. Chi ti venerava un tempo vaga, bramando favori ancor sempre rifiutati. La sera, quando fuochi e ombre si mescolano all'oscurità polverosa, stanco ritorna al tempio in rovina, con la fame nel cuore. Ma i tuoi giorni di festa giungono in silenzio, divinità del tempio in rovina. Molte tue notti di celebrazione trascorrono con la lampada spenta. Molte nuove immagini sono create da abili artigiani e sono portate al sacro fiume dell'oblio quando giunge il loro tempo. Solo la divinità del tempio in rovina perdura nel suo immortale abbandono. Non più parole rumorose, non più schiamazzi, così vuole il mio signore. D'ora innanzi commercio solo in sussurri. Il discorso del mio cuore si manifesterà nel mormorio di una canzone. Gli uomini s'affrettano al mercato del re. Tutti i venditori e i compratori sono presenti. Solo io mi prendo la mia intempestiva vacanza nel mezzo della giornata, nel pieno dell'attività. Sboccino i fiori nel mio giardino allora,
benché non sia il loro tempo, e le api meridiane facciano risonare il loro pigro ronzio. Molte ore ho trascorso nella lotta fra il bene e il male, ma ora è il piacere del compagno di giochi delle mie giornate vuote ad attirare con sé il mio cuore, e non so perché questa chiamata improvvisa a chissà quale inutile inezia. Il giorno in cui la morte busserà alla tua porta, che cosa le offrirai? Oh, deporrò davanti alla mia ospite la coppa colma della mia vita. Non la lascerò andar via a mani vuote. La dolce vendemmia di tutti i miei giorni d'autunno e delle notti d'estate, tutti i guadagni e le messi della mia vita operosa, collocherò davanti a lei alla fine dei miei giorni, quando la morte busserà alla mia porta. Tu, pienezza ultima della vita, morte, mia morte, vieni e sussurra al mio orecchio. Giorno dopo giorno ti ho attesa. Per te ho sopportato le gioie e i dolori della vita. Tutto ciò che sono e che ho, tutto ciò che spero e che amo da sempre, scorrono verso di te in una profondità segreta. Un ultimo sguardo dei tuoi occhi e la mia vita sarà tua per sempre. I fiori sono stati intrecciati e la ghirlanda è pronta per lo sposo. Dopo le nozze, la sposa lascerà la sua casa e andrà incontro al suo signore, sola, nel deserto della notte. So che verrà il giorno in cui non vedrò più questa terra e la vita si congederà in silenzio, tirando l'ultima cortina sui miei occhi. Ma le stelle continueranno a vegliare la notte e il mattino sorgerà come prima e le ore continueranno ad accavallarsi come onde, gettando sulla riva piaceri e dolori. Quando penso a questa fine dei miei momenti, la barriera del tempo si apre e vedo il tuo mondo con i suoi incuranti tesori alla luce della morte. Prezioso è il suo più umile luogo, preziosa la più insignificante delle sue vite. Le cose che ho desiderato invano e quelle che ho ottenuto passino pure. Fa che io possegga veramente solo le cose che ho sempre disprezzato e ignorato. Il mio congedo è arrivato. Ditemi addio, fratelli. Mi inchino a voi e parto. Ecco qui. Restituisco le chiavi della mia porta. Lascio ogni diritto sulla mia casa. A voi chiedo solo qualche ultima parola. Gentile. Siamo stati a lungo vicini, ma ho ricevuto più di quanto fossi in grado di dare. Ora si è fatto giorno e la lampada che illuminava il mio angolo buio si è spenta. La chiamata è giunta e sono pronto per il viaggio. In quest'ora della mia partenza, auguratemi buona fortuna, amici miei. Il cielo è inondato dall'alba ed è bello il mio cammino. Non chiedetemi che cosa porto con me. Parto a mani vuote e con il cuore pieno di attesa. Indosserò la mia ghirlanda nuziale. Non porterò l'abito scuro del viaggiatore e benché vi siano pericoli lungo la via, non ho paura. Quando il mio viaggio sarà compiuto, sorgerà una stella della sera e le malinconiche note della melodia del crepuscolo si innalzeranno dalla porta della dimora del re. Non ero cosciente nel momento in cui varcai la soglia di questa vita. Quale potere mi fece aprire in questo vasto mistero come una gemma che si schiude nella foresta a mezzanotte? Quando il mattino guardai la luce, sentii in un attimo che non ero uno straniero in questo mondo, che l'imperscrutabile, senza nome né forma, mi aveva accolto fra le braccia nelle sembianze di mia madre. Così pure nella morte, lo stesso sconosciuto mi apparirà da sempre conosciuto. E poiché amo questa vita, so che amerò anche la morte. Il bambino piange quando la madre lo stacca dal seno destro per trovare la sua consolazione. Un attimo dopo, nel sinistro. Quando me ne andrò di qui, questa sia la mia parola di commiato, che ciò che ho visto è insuperabile. Ho gustato il miele segreto del loto che si apre sull'oceano di luce e perciò sono benedetto. Questa sia la mia parola di commiato.
in questa casa delle infinite forme ho giocato il mio gioco e in essa ho visto colui che non ha forma. Il mio corpo e le mie membra sono stati elettrizzati dal suo tocco, che è al di là di ogni tocco. E se la fine giunge ora, giunga pure. Questa sia la mia parola di commiato. Quando giocavo con te, non mi sono mai chiesto chi tu fossi. Ignoravo la timidezza e la paura, e la mia vita era esuberante. All'alba, come un compagno di giochi, venivi a svegliarmi e correvamo insieme, di radura in radura. In quei giorni non mi curavo di conoscere il significato delle canzoni che mi cantavi. La mia voce ne seguiva la melodia e il mio cuore danzava al loro ritmo. Ora che il tempo dei giochi è finito, cos'è questa visione che improvvisamente mi assale? Il mondo, con gli occhi chini ai tuoi piedi, sta in reverente contemplazione con tutte le sue stelle silenziose. Ti ornerò di ghirlande, trofei della mia sconfitta. Non è in mio potere sfuggirti invitto. Certo so che il mio orgoglio sarà messo con le spalle al muro. La mia vita avvalicherà i suoi confini in un eccesso di dolore. Il mio cuore vuoto prorromperà in singhiozzi con la musica di una canna cava e la pietra si scioglierà in lacrime. Certo so che i 100 petali del loto non rimarranno chiusi per sempre e che il segreto recesso del suo miele sarà dischiuso. Dal cielo blu un occhio guarderà giù verso di me e mi chiamerà in silenzio. A me non resterà nulla, assolutamente nulla. Ai tuoi piedi riceverò la morte totale. Quando lascio il timone, so che è giunto il momento che tu lo prenda. Ciò che ancora resta da fare sarà allora fatto istantaneamente. Vana è questa lotta. Dunque, cuore mio, togli le mani e silenziosamente accetta la tua sconfitta. Ritieniti fortunato di sedere in perfetta quiete lì dove sei. Le mie lampade si spengono ogni soffio d'aria. Cercando di riaccenderle ripetutamente, dimentico ogni altra cosa. Questa volta sarò saggio e aspetterò al buio, stendendo la mia stuoia sul pavimento. E quando ti piacerà, mio signore, vieni in silenzio a sederti qui. Mi tuffo nel profondo dell'oceano delle forme, sperando di trovare la perla perfetta di ciò che è senza forma. Non veleggerò più di porto in porto con questa mia imbarcazione logorata dalle intemperie. Da lungo tempo sono trascorsi i giorni in cui il mio diletto era essere sbattuto sulle onde. Ora sono ansioso di morire nell'immortale. Nella sala delle udienze, dell'abisso senza fondo, dove risuona la musica di corde silenziose, porterò l'arpa della mia vita. D'accorderò alle note dell'eternità e quando avrà sospirato la sua ultima frase, la deporrò silenziosa ai piedi del silente. Tutta la mia vita ti ho cercato con le mie canzoni. Esse mi hanno condotto di porta in porta e con esse ho esplorato il mio mondo, tastando e cercando. Le mie canzoni mi hanno insegnato tutte le lezioni che ho imparato, mi hanno mostrato cammini segreti, hanno fatto apparire molte stelle sull'orizzonte del mio cuore. Mi hanno guidato tutto il giorno attraverso i misteri del paese del piacere e del dolore e alla fine alla porta di quale palazzo mi hanno condotto la sera al termine del viaggio. Mi sono vantato fra gli uomini di averti conosciuto. Vedono immagini di te in tutte le mie opere. Vengono e mi chiedono chi è. Non so che cosa rispondere. Dico davvero non lo so. Mi rimproverano e se ne vanno sdegnati. Tu resti seduto e sorridi. Racconto di te in canzoni che restano. Il segreto trabocca dal mio cuore. Vengono e mi chiedono dimmi che cosa significano le tue canzoni. Non so che cosa rispondere. Dico, chissà che cosa significano. Sorridono con compatimento e se ne vanno più che mai sdegnati.
tu resti seduto e sorridi. In un saluto a te, mio Dio, lascia che tutti i miei sensi si aprano e tocchino questo mondo ai tuoi piedi, come una nube di luglio che pende bassa con il suo carico di pioggia. Lascia che la mia mente si chini alla tua porta in un saluto a te. Lascia che tutte le mie canzoni raccolgano insieme i loro rivoli in un'unica corrente e si versino in un mare di silenzio in un saluto a te. Come uno stormo di gru nostalgiche in volo notte e giorno verso i loro nidi montani. Lascia che tutta la mia vita intraprenda il viaggio verso la sua eterna dimora in un saluto a te.